Stiamo chiudendo adesso il 2017, che è stato un anno, devo dire, ricco di soddisfazioni e soprattutto la cosa importante è siamo cresciuti. Siamo tornati a crescere, questo è veramente stato uno dei nostri risultati migliori. Ovviamente vediamo ancora un mercato con una crescita flat, diciamo così, ma con dei segmenti ben specifici che sono invece in forte crescita. Per il 2018 la nostra priorità principale sarà continuare a crescere. La nostra strategia è basata su 3 pillar che sono Core, Growth and Future, dove nell'area Core abbiamo tutti i prodotti su cui facciamo massa critica, e l'area Growth, quella di crescita, dove metteremo il nostro focus maggiore, sarà caratterizzata da 3 aspetti fondamentali che sono le workstation, i premium e un'area nuova dove vogliamo accelerare, che è quella dei servizi. Quindi Device as a Service, quindi la possibilità di iniziare un discorso diverso con i clienti, diventerà un'area predominante. Per quanto riguarda invece il futuro, ci avviciniamo a un qualcosa di nuovo dove investiremo tantissimo come HP durante il 2018, che è la Virtual Reality. L'anno scorso abbiamo parlato di Immersive Computing, di Sprout, che rivoluziona un po' il modo con cui concepiamo un personal computer. La Virtual Reality ci porterà verso dei nuovi orizzonti e come HP stiamo investendo tantissimo in ambito business. Come HP, nell'ambito personal system, ma in generale, l'innovazione è una delle priorità. E nel corso degli ultimi 2 anni, dal 2015, abbiamo fatto tantissime innovazioni, quasi ogni mese nuovi annunci di prodotto. Più recentemente, a partire da giugno, abbiamo fatto 7 nuovi annunci, quindi più di 1 al mese, veramente un'accelerazione fortissima sull'innovazione. Abbiamo annunciato diversi prodotti in diversi ambiti e segmenti di mercato. 2 nuovi device per il gaming, quindi sia notebook che desktop con il brand Omen, 2 nuovi notebook in ambito premium, l'X360 1030 e il Folio 1040, quindi estremamente sottili, estremamente leggeri, Virtual Reality con il Backpack ZVR, che è una workstation dedicata al mondo della Virtual Reality, un nuovo set di servizi per i clienti e infine delle altre novità importanti anche nell'ambito dei team client e delle workstation. In particolare abbiamo fatto un refresh completo della gamma workstation introducendo la nuova Z8, che può essere definita come la workstation più potente disponibile sul mercato. Quindi HP continua ad innovare e continuerà a farlo anche durante tutto il 2018.